Penso che un sogno così non ritorni mai più. Cominciava così per la prima volta in Eurovisione il sogno dipinto di blu di Domenico Modugno, vincitore dell'ottava edizione del Festival di Sanremo, trasmessa in diretta TV. All'improvviso venivo dal vento rapito. Correva l'anno 1958 e quel sogno, potente come una rivoluzione, non solo musicale, sarebbe diventato in un attimo l'urlo liberatorio dell'Italia intera, capace di conquistare il mondo. Un cantautore a braccia spalancate non si era mai visto nella storia della canzone italiana e volava a braccia aperte con lui l'Italia scanzonata del boom, che si era lasciata alle spalle le miserie del dopoguerra e aveva ancora tutto davanti, il suo futuro di consumi e modernità. Era appena nata l'Europa dei Trattati di Roma e si inaugurava proprio quell'anno il primo tratto dell'Autostrada del Sole da Milano a Parma, simbolo di un paese che viaggiava in automobile, cresceva in fretta e voleva andare in sorpasso. C'era l'instabilità politica, ma era un'altra cosa. I governi cambiavano una volta l'anno, le elezioni, anche quelle del 58, le vinceva la DC, guidata allora da Mintore Fanfani. Volare avrebbe venduto 22 milioni di copie, la canzone più celebre di sempre. L'anno dopo fu la volta di Piove. Ciao, ciao, bambina. Intanto una senatrice socialista, Lina Merlin, aveva fatto approvare una legge che portava il suo nome e metteva al bando le case chiuse. Come una fiaba. Il cinema di Federico Fellini celebrava la dolce vita. Sul palco del Casinò municipale salivano gli urlatori. È vero, amore, è vero, esistono gli angeli. La prima volta per Mina fu il 1960, ma il divertimento doveva ancora arrivare. Nel 1961 a Sanremo esordiva anche il Molleggiato. Con 24.000 baci. Un festival che vorremmo dimenticare al più presto, scrisse l'Osservatore Romano. La storia andò diversamente e di lì a poco, con il Concilio Vaticano II, anche per la Chiesa la musica sarebbe cambiata.